bollire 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 sandwich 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 saltare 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 giacca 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 segreto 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 gioia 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 raccontare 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 zucchero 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 sfornare infornare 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 bollire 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 su scusse in ullah segreto gioia gioia raccontare raccontare zucchero zucchero crescere infornare visita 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 fermare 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 mano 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 lento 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 parimento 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 osso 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 pensare pensare preoccupazione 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 Dentista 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 Lungo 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 Visita Visita Fermare Fermare Mano Mano Lento Lento Pavimento Pavimento Osso Osso Pensare Pensare Preoccupazione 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 Dentista Dentista Lungo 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 Viso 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 Barbiere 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 Giallo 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 Lieto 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 Attraverso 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 Posta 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 Braccio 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 Orgoglio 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 Nonna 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 Ascolta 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 Viso Viso Barbiere Barbiere Giallo Giallo Lieto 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 Attraverso Attraverso Posta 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 Braccio Braccio Orgoglio Orgoglio Nonna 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 Ascolta Ascolta Eroi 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 Zia Zia Dire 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 Capo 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 Ciotola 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 Gonna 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 Difficile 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 Povero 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 Sopra Povero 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 Ciotola Povero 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 Aspero Muscolo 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 Malato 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 Romanzo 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 Righello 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 Caccia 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 Dare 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 Partire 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare. Destra. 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 Aspro. Aspro. Muscolo. Muscolo. Malato. Malato. Romanzo. Romanzo. Righello. Righello. Caccia. Caccia. Dare. Dare. Partire. Partire. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Destra. Destra. Riposo. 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 Borsa. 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 Godere. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Spalla. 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 Pisello. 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 Cappello. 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 Famiglia. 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 Coppia. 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 Piace. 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 Riposo. Riposo. Borsa. Borsa. Godere. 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 A buon mercato. A buon mercato. Spalla. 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 Pisello. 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 Cappello. Cappello. Famiglia. Famiglia. Coppia. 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 Piace. Piacere. Magro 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 Immagine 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 Pepe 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 Programma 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 Sposare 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 Notare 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 Viaggio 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 Scrivi Sporco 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 Studia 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 Magro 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 Immagine Immagine Pepe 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 Viaggio Viaggio Scrivi Scrivi Sporco Sporco Studia Studia Morire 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 Occhio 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 Catturare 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 Costa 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 Coltello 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 Contanti Contanti. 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 Moneta. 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 Cantare. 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 Cucinare. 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 Avere. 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 Morire. Morire. Occhio. Occhio. Catturare. Catturare. Costa. Costa. Coltello. Coltello. Contanti. Contanti. Moneta. Moneta. Cantare. Cantare. Cucinare. Cucinare. Avere. Avere. Cucinare. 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 all'uno in giro in giro torre torre figlia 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 acqua acqua provare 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 brutto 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 conservare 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 riempire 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 all'uno in giro torre torre figlia figlia acqua provare provare brutto brutto conservare conservare riempire riempire giocare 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 elefante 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 piccolo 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 ponte pazzo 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 Zanziara Leone Leone Volere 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 Giocare Elefante Elefante Piccolo Piccolo Ponte Ponte Pazzo Pazzo Pieno Pieno Passaggio Passaggio Zanziara Zanziara Leone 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 Volere Volere Sangue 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 Ventoso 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 Votazione Sognare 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 Guarda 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 Disegnare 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 Lezione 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 Skrivania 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 Prima Correre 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 Sangue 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 Ventoso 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 Votazione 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 Sognare Sognare Guarda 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 Disegnare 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 Lezione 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 Scrivania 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 Verde Verdi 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 Risposta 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 Coraggioso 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 Farfalla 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 Genitori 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 Menzogna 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 Bomba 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 Mucca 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 Basso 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 Ridere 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 Verde Verde risposta risposta coraggioso coraggioso farfalla farfalla genitori genitori menzogna menzogna bomba bomba mucca basso basso ridere ridere verdura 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 abiti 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 caldo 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 abba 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 amare di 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 assente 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 pesce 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 sorriso sorriso sorridere tritare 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 verdura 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 abiti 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 caldo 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 abba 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 Abbaiare. Di. Di. Assente. Assente. Calcio. Calcio. Pesce. Pesce. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Tritare. Tritare. Aquila. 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 Contare. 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 Arretrato. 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 Lode. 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 Trasportare. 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 Cibo. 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 Trova. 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 Friggere. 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 Mela. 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 Mossa. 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 Arretrato. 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 Lode. Lode. Trasportare. Trasportare. Cibo. Cibo. Trova. Trova. Friggere. Friggere. Mela. Mossa. Mela. Mossa. Mossa. Topo. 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 Pollice. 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 Dipingere. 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 Dipingere Ottenere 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 Poliziotto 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 Giardino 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 Odiare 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 Dormire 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 Grazie Grazie Vittoria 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 Topo Topo Pollice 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 Dipingere Dipingere Ottenere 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 Poliziotto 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 Giardino Giardino Temere Dere Eccle Vittoria Cucina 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 Guardia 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 Tesoro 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 Fresco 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 Insegnare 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 Turno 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 Invitare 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 Volpe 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 Serpente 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 Padre Cucina Guardia Guardia Tesoro Tesoro Fresco Fresco Insegnare Insegnare Turno Turno Invitare Invitare Volpe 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 Serpente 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 Padre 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 Selvaggio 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 Seguire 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 forte vendere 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 freddo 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 colla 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 blu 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 freddo blu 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 Seguire Forte Forte Vendere Vendere Freddo Freddo Colla Colla Blu Blu Delfino Delfino Vivo Vivo Cavallo Cavallo Modificare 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 Colpire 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 orecchio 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 vecchio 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 passo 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 mostrare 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 trigione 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 pane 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 volare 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 imparare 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 modificare modificare colpire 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 orecchio orecchio vecchio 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 Trigione. Pane. Pane. Volare. Volare. Imparare. Imparare. Tenere. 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 Semmina. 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 Amico. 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 Spiacente. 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 Arrendere. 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 Tartaruga. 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 Madre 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 Fortuna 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 Insegnante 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 Uso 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 Tenere Tenere Femmina Femmina Amico Amico Spiacente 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 Madre Madre Fortuna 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 Insegnante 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 Adesso Parle Trimane nu Parle شع躁 vivere vivere Pallavolo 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Forbici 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 Ginocchio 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 Taglio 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 Indossare Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Orso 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 Parlare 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 Vivere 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 Pallavolo Pallavolo Orso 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 架ica Orso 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 Taglio. Indossare. Indossare. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Orso. Orso. Camminare. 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 Perdere. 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 Cina. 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 Cena. Male. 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 Orologio. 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 Cane. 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 gesso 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 scusa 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 camminare camminare perdere perdere patata patata cena cena male male umano umano orologio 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 cane cane gesso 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 scusa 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 vedere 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 capore capre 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 Arrisa. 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 Solo. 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 Messaggio. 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 Coniglio. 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 Coniglio Asciutto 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 Pulito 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 Sfinire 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 Calzini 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 Vedere Vedere Capra Capra Riso Riso Solo Solo Messaggio Messaggio Coniglio Coniglio Asciutto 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 Pulito Pulito Finire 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 Calzini Calzini Medico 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 Lavaggio Lavaggio Mocca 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 Bella Bella Pantaloni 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 Venire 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 Maiale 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 Sedia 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 Collo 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 infermiera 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 medico medico lavaggio bocca bella pantaloni pantaloni venire venire maiale maiale sedia sedia collo collo infermiera infermiera porta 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 pranzo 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 arrivo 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 per dare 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 a alto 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 bagno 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 bisogno Midnight Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Porta. Porta. Pranzo. Pranzo. Dietro a. Dietro a. Arrivo. Arrivo. Leggere. Leggere. Dado. Dado. Alto. Alto. Bagnato. Bagnato. Bisogno. Bisogno. Prima colazione. Prima colazione. Buco. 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 Palco scenico. Palco scenico. Palco scenico. Palco scenico. Palco scenico. bere uovo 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 piangere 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 stivali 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 presto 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 palestra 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 prendere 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 dito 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 buco palcoscenico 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 bere bere uovo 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 presto palestra prendere prendere dito aiuto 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 punto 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 piede piede nipote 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 il giro il giro il giro il giro caramella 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 sedersi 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 squillare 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 corpo questo è triste triste punto piede nipote nipote il giro caramella sedersi squillare corpo triste triste pompiere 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 piccicletta piccicletta chiaro dito del piede affamato serratura serratura ancora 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 figlio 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 ufficiale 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 mangiare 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 pompiere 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 bicicletta bicicletta chiaro chiaro dito del piede dito del piede affamato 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 serratura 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 ancora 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 figlio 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 ufficiale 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 mangiare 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 costoso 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 inclu 빗 costoso latte cravatta capire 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 insieme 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 forchetta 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 scarpe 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 danza danza guidare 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 costoso costoso pasto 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 latte latte cravatta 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 capire capire insieme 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 forchetta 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 scarpe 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 danza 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 guidare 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 gatto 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 mettere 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 Zio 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 Pelle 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 Spingere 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 Punto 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 Speranza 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 Libro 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 Grido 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 autunno gatto mettere zio pelle spingere spingere punto speranza speranza libro libro grido grido autunno autunno aula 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 chiedere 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 tutti e due su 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 naso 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 matita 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 Dai un'occhiata. Dispessore. Molto. Tirare. Tirare. Aula. Chiedere. Chiedere. Tutti e due. Tutti e due. Su. Su. Naso. Matita. Matita. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dispessore. Dispessore. Molto. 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 Tirare. Tirare. Uccidere. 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 Viola. Ziola. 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 Aquilone. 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 Contro. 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 spazzola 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 gomito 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 formica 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 piatto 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 marmellata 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 nuvoloso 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 uccidere uccidere viola viola aquilone aquilone contro contro spazzola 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 gomito gomito fiumito pomido formica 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 piatto piatto marmellata marmellata nuvoloso nuvoloso facile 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 marrone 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 foresta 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 paura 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 corto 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 il petto il petto il petto il petto il petto il petto maiale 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 manzo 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 grande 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 facile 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 marrone marrone maiale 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 il petto il petto maiale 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 manzo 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 colore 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 grande grande nonno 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 esame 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 terquino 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 adesso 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 Dopo Acquistare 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 Grigio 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 Dolce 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 Indietro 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 Debole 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 Nonno Nonno Esame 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 Dopo Dopo Acquistare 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 Grigio Grigio Dolce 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 Indietro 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 Debole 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 Stomaco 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 Bene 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 Fiore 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito? Amore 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 Pagare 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 Giù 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 Memoria Memoria Dente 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 Presente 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 Stomaco Stomaco Bene Bene Fiore Fiore Prendere in prestito Prendere in prestito Amore Amore Pagare Pagare Giù Giù Memoria Memoria Dente Dente Presente Presente Restare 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Veloce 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 Astuccio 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 fumo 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 inviare chiamata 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 nero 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 valle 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 nero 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 Restare Restare Gli sport Gli sport Veloce Veloce Astuccio Fumo Inviare Chiamata Chiamata Nero Nero Valle Valle Enorme Enorme O rompere O rompere O rompere O rompere Camicia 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 Giovane Giovane Sofio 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 Appena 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 Gamba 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 Pertura Interruttore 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 Stare in piedi Assetato Assetato Rompere Camicia Giovane Soffio Soffio Appena Appena Gamba Gamba Aspettare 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 Interruttore Interruttore Stare in piedi Stare in piedi Assetato Assetato Conoscere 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 Arrabbiato Arrabbiato Lavoro Lavoro Nel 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 Amaro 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 Raccogliere Raccogliere Animale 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 Conoscere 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 Pollo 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 Arrabbiato Arrabbiato Lavoro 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 Nel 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 presto amaro amaro raccogliere raccogliere fabbrica animale